Poi prima, Barbara, parliamoci chiaro, io prima di lei ero felicissimo, non per vantarmi, ok? Però io in Puglia ero molto conosciuto, ok? A me mi chiamavano Il Bomba, ero molto ricercato, vivevo una vita felicissima, una la trovavo, l'altra, cioè mi chiamavano Il Bomba. Penso che la Puglia e molti amici miei fecero anche una canzone su di me, proprio per la mia popolarità e proprio perché, per il mio essere. Anzi, se permetti, voglio la collaborazione del pubblico, se magari fate con le mani così, tutti insieme, voglio la vostra collaborazione, forza, al tempo, tutti insieme, vi canto anche una canzone che hanno fatto sul Bomber, che sarei io tutta la Puglia. Bimba, quando passa il Bomber, passami il Bomber, si dice così, hai visto Silvio Sisto? Scusa se insisto, c'è solo Silvio Sisto, c'è solo Silvio Sisto, c'è il Bomber! Usa AQ, voilà, c'è io vivo questo carico!